I vecchi lupi non muoiono con dignità. Sono guerrieri tutta la vita, non sanno come vivere quando invecchiano e le loro zanne cadono. Lo stesso è per i mongoli. Gengis Khan ora aveva 80 anni. Sapevamo che le nostre gloriose conquiste stavano per terminare, quando Gengis chiamò i suoi figli nella tenda. Trovarono il padre che tremava vicino al fuoco delirante per il dolore. I miei discendenti vestiranno d'oro, disse. Mangeranno la carne più buona e avranno i cavalli più belli e dimenticheranno a chi devono tutto questo. Un'azione non è gloriosa finché non è finita. Si rifiutò di morire finché il figlio, Ogodei, non promise di continuare la guerra. Ogodei uscì dalla tenda impugnando l'arco del padre e dichiarò. La tempesta non è ancora finita. Sento ancora i tuoni e i fulmini indicano la Polonia. Il suono delle campane che gioi in Europa quando la nostra orda spuntò dalle monti. Le armate della Bohemia e della Germania apporsero in difesa della Polonia. Per loro il nostro esercito sembrava appena uscito dal Geek, ancora sotto il comando dell'ombra del Gran Cap. di ora. Ok, è meglio l'ombra del paio dove No, no, no. No, no, no. No, no, no. Mio signore Ogodei, Reven Ceslao si avvicina con un enorme esercito. Gli esploratori hanno individuato il luogo perfetto per montare una difesa nel passo più avanti. Se costruiamo delle solide fortificazioni, il loro esercito si infrangerà contro le nostre mure e torri. No, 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 no. No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. a la e e i a i i Sì, sì, sì. no no sorghalsons a a a a a a a a a il giusto si è arrivato si è arrivato si è arrivato si è arrivato No, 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 no. no e ma il bel che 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 me Il nostro corso gratuito www.mesmerism.it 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 Ti mi? Ti mi? Ti mi? Zahar Bardi Ti mu? Amar min du? 1003 Sifin ban uur ga cheng Sifin ban ur Richard 202 Piedra, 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 Piedra. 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 Piedra. Piedra, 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 Piedra, Piedra. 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 Piedra, Piedra, Piedra. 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 Piedra, Piedra, Piedra. Piedra, Piedra, Piedra. Piedra, Piedra, Piedra. Piedra, Piedra. Piedra, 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 Piedra. Piedra, Piedra, Piedra. Piedra, Piedra, Piedra. Piedra, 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 Piedra. Piedra, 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 Piedra. Piedra, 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 Piedra. guarda che stiano bisogna andare Fimo, ammèndo ta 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 Fimo guarda che Sì. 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 Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info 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 Sì, buon boi. Sì, ti n'ban. Amar min du. Sì, chè. Sì, buon boi. Sì, buon boi. Ti mo. Amar min du. Ti mo. Bà de laLP chįng? Il nostro corso gratuito www.mesmerism.info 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 C'è l'aria di fare. Voi fare. Voi fare. Voi fare. Voi fare. Voi fare. Voi fare. Non è tutto. Siamo rimasti bloccati su queste montagne per 15 anni. Mostrateci la via per scendere e ci uniremo al vostro esercito. Un'imperazione. Un'imperazione. So ya qui me, bolo di voi. Qui me. Ah, super. un'altra parte Bolle boi! Si Bolle boi! Chi mi ha toccato? Bidin bene Si Bolle boi! Bolle boi! Chi mi ha? Bolle boi! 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 Bye! Bolle boi! Bolle boi! Bolle boi! Buon No, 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 no. Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie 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 a tutti. a tutti. Grazie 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 a tutti.